Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore sia con voi. Durante questa messa sarà battezzato Michelangelo, ci prepariamo al battesimo con la benedizione dell'acqua, prendiamo la penultima pagina del libretto dei canti, foglio azzurro che c'è in fondo, benedizione dell'acqua. Voi sapete, fratelli carissimi, che nel mistero dell'acqua battesimale Dio ha voluto comunicarci la sua stessa vita. Rivolgiamo a lui tutti insieme la nostra preghiera, perché infonda la sua grazia su Michelangelo che in quest'acqua sarà battezzato. Padre misericordioso, dal fonte del battesimo hai fatto scaturire in noi la nuova vita di figli. Tu dall'acqua e dallo Spirito Santo fai di tutti battezzati un solo popolo di Cristo. Infondi nei nostri cuori lo spirito del tuo amore per darci la libertà e la pace. Gloria a Gesù. Tu chiami i battezzati perché annuncino con gioia il Vangelo di Cristo nel mondo intero. Gloria a Gesù. E ora benedici quest'acqua per il battesimo dei bambini che tu hai scelto e chiamato alla nuova nascita nella fede della Chiesa perché abbiano la vita eterna. Per Cristo nostro Signore. Mistero di quest'acqua santificata dal tuo Spirito, fa rinascere la nuova Michelangelo e tu chiami al battesimo nella fede della Chiesa, perché abbia la vita eterna, per Cristo nostro Signore. Durante l'aspersione facciamo il canto numero 186. Prendiamo l'ultima pagina del libretto dei canti,
foglio azzurro, battesimi durante la messa, scriviamo insieme la professione di fede con il battesimo. Cari genitori, padrini e madrina, Michelangelo che voi presentate sta per ricevere il battesimo. Nel suo amore Dio darà a lui una vita nuova e rinascerà dall'acqua e dallo Spirito Santo. A voi il compito di educarlo nella fede, perché la vita divina che riceve in dono sia preservata dal peccato e cresca di giorno in giorno. Se dunque, in forza della vostra fede, siete pronti ad assumervi questo impegno, memori delle promesse del vostro battesimo, rinunciate al peccato e fate la vostra professione di fede in Cristo Gesù, è la fede della Chiesa nella quale il vostro figlio viene battezzato. Rinunciate al peccato per vivere nella libertà dei figli di Dio. Rinunciate alle seduzioni del male per non lasciarvi dominare dal peccato. Rinunciate a Satana, origine e causa di ogni peccato. Credete in Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra. Credete in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, è risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa e noi ci proviamo di professare Cristo Gesù, nostro Signore. Amen. E non va fonte i genitori, Padre Caterina e Michelangelo. Volete dunque che Michelangelo riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì. Michelangelo, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Canto numero 110. Il Signore è ascoltaci, Signore.
verso le tue creature, Dio, tu preferisci la misericordia allo sdegno. Vedi quanto siamo deboli e incerti e fa prevalere sulla nostra povertà la luce e la forza della tua grazia. Per Cristo nostro Signore. Scambiamoci un segno di pace. Canto all'offertorio numero 250, un solo spirito. Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, esaltarti sempre qui e in ogni luogo, Dio onnipotente e santo. Da te riceviamo l'esistenza, la forza di agire, la grazia di vivere, e così tu dimostri ogni giorno il tuo amore di fare. Già in questa fuggevole vita ci assicuri e ci anticipi il possesso della ricchezza eterna. E donandoci le primizie dello Spirito, che ha risuscitato dai morti Cristo Signore, ci conservi nella viva speranza di partecipare alla gloria senza fine. Gioiosi per questa certezza, uniti al canto perenne degli angeli, ti leviamo l'inno di riconoscenza e di lode. Veramente santo, sei tu Padre e fonte di ogni santità. Santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Ed io, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede annunciata. Celebrando il memoriale della morte e la risurrezione del tuo figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci rivista nel suo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore e unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Angelo e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammetti di godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, dolci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine, Madre di Dio, con San Giuseppe e suo sposo, con gli Apostoli, con Sant'Ambrogio e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. E a Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Allo spezzare del pane. Thank you.
atto e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e veda il nostro Salvatore Gesù Cristo. Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Andiamo in pace.